Rosangela Zoppi è un'autrice romana, e non dirò romanesca perché trovo questo aggettivo, trovo che questo aggettivo abbia un'accezione molto negativa. Scrivere a Roma è molto difficile, soprattutto se a Roma in dialetto significa Belli, Trilussa, Pascarella. Quindi è un rischio enorme, l'ho scritto molte volte, è un rischio per gli autori che scrivono in dialetto romano. Perché il rischio è cadere nei luoghi comuni della scrittura in versi. Rosangela Zoppi nella sua scrittura è stata molto attenta a un uso calibrato, anche metrico, del verso, fondando spesso il ritmo, le istanze ritmologiche sui suoni e sulla ricorsività della rima, spesso alternata. Ed è stata molto attenta a non cadere in quel gioco facile che è il dialetto popolare. Non lo dico più. No, non lo dico più, papà. Lo giuro che sto dialetto che mi hai dato tu come persica acerba all'appa in bocca e che tocca levasselo da torno, giorno per giorno strappasselo dal cuore, perché l'erba cattiva guasta il prato. Lo so, ho sbagliato, e il parlar nostro così asciutto e duro è dolce come un frutto che si è fatto maturo sulla pianta. Non mi puncica più come una spilla e mi incanta nel dirla ogni parola o nel sentirla come cantava te. Ma mo che finalmente te posso dar ragione, il tempo me la nega l'occasione, si piazza a cavalletto e scompiacente mi dice a brutto muso: stai in ritardo. E allora sto dialetto parola per parola mi sarei intorsa come un cardo in gola. Che vo sta mano? Che vo sta mano aperta che come una farfalla mi si posa leggera sulla spalla adesso che fa sera. Lettera a te. Quasi un anno è passato da che è staccato il volo da sto tetto. È novembre fra poco, si scortano i giorni e fa freschetto, ma brucia più del fuoco sapere che tu stavolta non ritorni. La lampena di vetro colorato comprata al negozietto de faccia a Ponte Sisto sgnavola giù in giardino e se lamenta come se gli dolesse qualche cosa. Piove e all'ultima rosa l'acqua gli ha dato il pisto e poi la tramontana ha fatto il resto portandosela a spasso chissà dove, mentre la palatana resiste abbraccicata stretta al muro. È presto, però il cielo è così scuro che pare proprio un culo de padella. La strada è una pianara e un paro d'uccelletti fanno a gara a ricapezzare qualche mollichella fra mezzo al fracicume. Sta vita senza te è diventata una fronna mezza secca e la fede fa cieca. È una barca tarlata che affonda dentro a fiume. La sola cosa che mi dà conforto è che se sta a fa chiaro il lume di quel faro che mi fa vedere il porto.